Vocaboli italiani, contrari Giusto Sbagliato Dritto Storto Stretto Largo Crudo Cotto Vicino Lontano Chiaro Scuro Primitivo Evoluto Sicuro Pericoloso Liscio Ruvido Ordinato Disordinato Simpatico Antipatico Permesso Vietato Analogico Analogico Digitale Terrestre Extraterrestre Incontaminato Inquinato Inquinato Morbido Duro Duro Civile Militare Militare Im Delicare Primitivo I Utilizare Im Di In In Im Im Grazie a tutti